Ancora 3 anni sul miglio, questa quarta corsa dal Savio. Lo schieramento: Giordania LJ, Giulia G&G, Gubaldo GSO, Gioconda Cup, Gorjek Daghi, Gabriella Q Griff, in seconda linea Gornia Daghi e Gianna dei Veltri. I favori per quest'ultima: Gianna dei Veltri numero 8, Antonio Di Nardo. 2 vittorie a seguire. Autostat che accelera. Partiti. C'è subito l'errore di Gioconda Cup mentre si lancia in avanti. Numero 4 Gioconda Cup Veloce squalificato. Gubaldo GSO. Mentre ha avuto incertezza anche Gianna dei Veltri, sì. E così ora in vantaggio cerca di portarsi Gorjek Daghi, che sopravanza Gubaldo GSO dopo 300 metri. All'esterno va a gravitare invece Giulia G&G. 400 metri iniziali completati in 29,5 con Gorjek Daghi in vantaggio. Giulia G&G si impegna all'esterno, alla corda c'è Gubaldo GSO. Tanto i 600 completati in 45,4 da 1,15,6. È sempre leader dunque Gorjek Daghi, all'esterno Giulia G&G, alla corda rimane Gubaldo GSO con all'esterno Giordania LJ, poi c'è Gianna dei Veltri in terza pariglia. Lungo la corda va invece Gornia Daghi e il gruppo è chiuso da Gabriel Q Griff. Tanto il chilometro è completato in 1,16,1 con Gorjek Daghi che si mantiene in vantaggio a 500 dalla conclusione. Cerca di scattare in terza ruota Giordania LJ che supera Giulia G&G. Giordania LJ in poche battute si porta su Gorjek Daghi, l'impegna sull'ultima curva, progredisce anche Gianna dei Veltri. Completamento della curva finale con Giordania LJ che insiste su Gorjek Daghi, si sta avvantaggiando. Poi Gianna dei Veltri, si ferma praticamente Gorjek mentre finisce bene, ma vince Giordania LJ, finisce bene a centropista Gabriel Q Griff che fa su il secondo posto e al terzo finisce Gornia Daghi, 1,16,6 ragguaglio conclusivo, 31,3 a chiudere. La vittoria a sorpresa per Giordania LJ che era una delle estremi outsider insieme proprio a Gabriel Q Griff, dovrebbe sortirne un'accoppiata davvero straordinaria con il numero 1 di Giordania LJ che vince nei confronti di Gabriel Q Griff, al terzo Gornia Daghi. 3 outsider praticamente, ma il successo è per Giordania LJ e Gennaro Amitrano per conto di Mattia Orlando e della squadra santese.